guardalo qualche pandano ce la fate? io l'ho capito Rociolo ti siamo andati l'altra volta vado piano piano no si tu passi con la macchina di figli ti guarda qui Rociolo è in un'altra parte ecco perché ho detto che ci sta salita con la macchina mia preparatevi metta l'acqua volete scendere e salite dopo? frenavi ho detto se si casca in mezzo a questo fango ora tu la frena se si casca no mi potete cascata non so riprende eh non c'è problema oh su youtube eh tenda la goccia le corna a dove gli dico la macchina di ecco scusa ma io ho capito vedi come ha detto Rociolo quando ho detto c'è io ho visto che tu hai detto vabbè andiamo a fare le maierama le gifo sono passate qua che ne so io volevo correre col biappone no e si ci vuole proprio la gifo